Nata a Santa Ynez, nell'emozionante terra di Para, sulle rive del fiume Xingu, una donna energica, di grande talento, come se attraverso le sue poesie e attraverso i suoi racconti scorresse davvero la forza di questi grandi fiumi amazzonici. Restate con noi, subito dopo la sigla. Buongiorno, bentornato a tutti gli amici di Aracne TV. Il sipario di Spazio Scenico si apre sulla protagonista di oggi. Sono felice e onorata di avere qui con me ospite studio Eliane Moraes Araujo, tra l'altro una scrittrice di fama internazionale, madrelingua portoghese perché lei è brasiliana, quindi abbiamo con noi anche Isaia Penso che farà da interprete e da traduttore. Buongiorno e benvenuti ad entrambi. Prima di tutto voglio sapere chi era Eliane da bambina, come si immaginava da adulta e quanto ha influenzato questa natura che la circondava sul suo modo poi di interpretare la vita e di scrivere. Quem era Eliane de criança, como é que ela pensava a vida adulta e como que essa natureza toda influenciou na tua escrita, na tua vida futura? Eliane sempre foi uma menina que gostava realmente de escrever. Eliane è sempre stata una ragazzina che piaceva molto scrivere, muito envolvida com a história, principalmente com a história de Roma, da Itália. molto país que me coinvolta fascina. con la storia soprattutto di Roma e Italia desde di piccola. Sempre teve sonhos, queria estar dentro da ciência e da literatura. Sempre ha avuto il sogno di stare dentro della scienza e della letteratura. E hoje, realmente, posso dizer que me encontro dentro da ciência e da literatura porque faço parte de uma sociedade, Sobrames. Hoje eu me encontro dentro da ciência e da letteratura perché faccio parte di una società che si chiama Sobrami. Sociedade Brasileira dos Médicos e Sobrame, Escritores. sì, la Società Brasiliana degli Scrittori Medici, e partecipa attivamente tra l'altro come autrice a congressi nazionali e internazionali. Io ho studiato, so tutto di Eliane. Vorrei far vedere, nel 2016 ha vinto il premio letterario di Blumenau, numerosi altri riconoscimenti per le sue ammirevoli iniziative letterarie e culturali. Abbiamo anche una filantropa qui, perché lei comunque vuole promuovere anche l'amore per la letteratura e la cultura. Per ben 2 anni di seguito, nel 2015 e nel 2016, intanto pregherei la regia di mandare in sovrimpressione la foto di uno dei tantissimi premi che ha vinto Eliane. Lei è stata citata tra le donne degne di nota in Brasile ed è membro a vita, quindi come vitalizio, dell'Accademia Brasiliana delle Lettere, cioè davvero un personaggio. Ecco qui una delle sue copertine, Roll das Faces, che vuol dire sequenza di vite, sequenza di volti. Storici. Tra l'altro, ragazzi, ve lo voglio dire, di 510 pagine, quindi insomma non uno scherzo da leggere, bestseller oltreoceano, speriamo di poterlo tradurre prestissimo anche in italiano per Aracne. Raccontaci un po', Eliane, di cosa tratta questo libro? Conta un poco do che si tratta il libro. A temática do livro é uma temática sensual, erótica, La tematica del libro è una tematica sensuale, erotica. toda narrada na Itália, saiu um pouco do Brasil e vem para a La Itália. narrativa è tutta in cima all'Italia, esce del Brasile e viene all'Italia. Isso vem da minha paixão pela Itália, que é uma paixão que é de alma mesmo, não é porque é uma paixão de alma que eu não sei explicar. Questo viene da una passione che viene proprio di alma dell'Italia che non sa neppure spiegare. Então peguei Roma, Nápoles e Ha Pompeia e preso fiz Roma, todo, Napoli e Pompeia, duas pessoas que se buscam due persone che si cercano, i personaggi, e de repente acaba descobrindo que fizeram parte de um passado muito longe de Pompeia, milenar. i personaggi hanno scoperto che hanno parte di un passaggio millenario da Pompeia Acabam se encontrando aqui em Roma. si incontrano qui a Roma, si trovano a Roma. É um livro que, além do erotismo e da sensualidade, tem toda uma história, porque fala muito da história de Roma, de Pompeia e de Nápoles. È un libro che além do erotismo, oltre l'erotismo, parla molto della storia di Pompeia, di Napoli, di Roma. È un libro anche storico, Um pouco de culinária. un po' di culinaria. Cucina, di certo, cucina. ricette. Sì. Ecco, in questo devo dire che si somigliano molto le culture, no? L'Alma Latina dell'America Latina, del Brasile e del Sud Italia
si incontrano molto da questo punto di vista, quindi l'erotismo, l'amore per la cucina e soprattutto questa storia molto ricca da raccontare, effettivamente sono un punto di incontro delle due culture, no? Quella brasiliana e quella, se vogliamo così, del sud Italia, della Magna Grecia. Tem uma afinidade muito grande em tudo isso, a Itália e aquilo que você faz no Brasil e tal. Sim, eu acredito que sim, muita afinidade, muito. C'è molta affinità. Io voglio far vedere in sovrimpressione l'altra copertina, l'altro bestseller, Commensais, per il quale Eliane ha avuto anche un altro premio, e chiedere brevemente di cosa parla anche questo. Ela pergunta brevemente do que fala esse livro. A temática é a mesma, é uma temática sensual, erótica, A temática é a stessa, uma bem temática sensual, apaixonante, erótica, mas apaixonante. já pegando todo a Brasil e Prende Portugal, Brasil Lisboa, e Portugal. mas ele fica mais no Brasil do que em Lisboa, Ma rimane só più la que descrizione in dividido. Brasile do che a Lisbona. Também muito histórico, porque fala muito da cultura dos portugueses e dos brasileiros. Anche molto storico perché parla molto della cultura dei portoghesi, del Portogallo e del Brasile. Molto storico il libro. Bellissimo, sono molto curiosa di leggerlo, però bisognerà tradurlo in Però italiano con Aracne, magari devo perché... aggiungere una cosa, il libro è proprio di un erotismo superiore. superiore. Sì, sì. A luglio 2017 il suo romanzo Mangiamorte è stato premiato a livello internazionale come il miglior romanzo erotico dell'anno dall'Associazione Internazionale Scrittori e Artisti, quindi abbiamo qui veramente un talento riconosciuto internazionalmente in maniera trasversale da tutti i paesi del mondo. Una domanda, Eliane, tu sei una bellissima donna, quanta malafede c'è stata nei tuoi confronti, quanto pregiudizio e quanto hai dovuto lottare per affermare il tuo talento e soprattutto se questo tuo aspetto fisico è stato più un viatico per il successo oppure è stato più un ostacolo? Ela diz que você é uma belíssima dona, ela quer saber quanto que você sofreu, quanto teve que enfrentar para você enfrentar esse tema e se afirmar como uma escritora dentro desses temas. Eu, apesar do tema ser um tema polêmico, Anche se il tema è polemico, e existe, entre aspas, um grande tabu e c'è tra ainda, né? virgolette un grande tabù ancora, Eu confesso que para mim foi surpreendente a resposta positiva, devo confessare che è stata sorprendente la risposta positiva. talvez por não ter muito cuidado em não denigrir a literatura. Forse non per existe. avere molta cura per non denegrire la letteratura. Eu escrevo a sensualidade de uma forma suave, muito gostosa, sem você não ver vulgaridade. Scrivo la sensualità in modo suave, leggero, sem avere Non volgare. Niente di volgare. Anzi, molto aulico. Então, Molto. muito elegante, Muito um elegante. erotismo elegante. Un erotismo elegante. Fui muito bem aceita, eu não posso dizer que eu encontrei dificuldades. È stata molto ben O accettata. Brasil me abraçou de uma forma muito surpreendente, Portugal me abraçou de uma forma muito bonita. Sono stata abbracciata dal Brasile, da Portogallo in una forma molto bella. Non c'è Accolta, stato- abbracciata nel senso di accolta. Deve- O Rio de Janeiro me abraçou de uma forma Rio de Janeiro l'ha abbracciata incrível. proprio, incredibile. Então, eu não encontrei essas dificuldades todas, apesar do tema ser um tema que muitas pessoas às vezes evitam, mas faz parte da vida do ser Non humano, o ho trovato erotismo. le difficoltà, anche se il tema è un po' così difficile Certo, di un po' affrontare. un tabù, lo Un ha tabù, detto. certo. Il tuo coraggio è stato premiato, quindi? La tua coragem foi premiata. Muitas vezes na França, na Molte volte Suíça, in Francia, no Brasil, in Suíça, quasi Brasile. tudo. Voglio far vedere la foto di una delle tantissime premiazioni che Eliane ha praticamente collezionato. Ecco qui, medaglia per la personalità, l'abbiamo detto, una delle donne più influenti e importanti a livello internazionale sia nel 2015 che nel 2016, quindi veramente complimenti. Sono felice e onorata di averla in studio oggi. Un'altra domanda, quanto contano gli stereotipi di genere nei confronti di una scrittrice donna? Cioè, quanto deve lottare di più per affermarsi rispetto a un uomo? Quanto custa os estereótipos de gênero para uma escritora para afirmar-se neste gênero de coisa? Quanto custa como no... Estereótipo de gênero feminino e masculino. Eu acho que você tem que... É uma coisa que para mim não custou tanto assim. Per me non ha costato tanto. Não, porque é muito natural. Eu faço as coisas tudo muito natural. Perché è molto naturale, fa le cose molto naturali. Então não tem dificuldade, eu não encontro Non ha dificuldade trovato, que lei non ha nasce de trovato mim. delle difficoltà. Como a paixão
por a Itália estar encravada na minha essência, é como o erotismo também estivesse dentro da minha alma. A sensualidade, tudo isso. Secondo te l'erotismo è solamente nella sessualità o in tanti aspetti della vita? Segundo você, o erotismo é só na sexualidade ou em muitos aspectos da vida? Em muitos, eu acho que em todos os aspectos da vida você tem que ter a sensualidade, o erotismo, pelo gosto da vida. O erotismo não quer dizer só as pessoas ver como se fosse só a sexualidade, quando na verdade não é, muito mais amplo. A vida em si já é a força do viver. Una domanda difficile. Quanto c'è di autobiografico nei tuoi romanzi? Quanto existe de autobiográfico no teu romance? De autobiografia. Meu. Eu diria que eu digo que a minha alma está quase que toda encravada ali, a alma, a minha paixão, o que eu busco em Pompeia, todo aquele erotismo que está escrito lá em Pompeia, em Roma, aquela coisa ali toda, tem muito, é como se fizesse um pouco parte da minha essência ali em termos da sensualidade, Pompeia, aquilo tudo me encanta. Parte da minha essência, fosse a minha persona propria. Eh sì, poi oltretutto quando si va a visitare Pompei c'è tutta una parte dedicata all'antico lupanare, a dove si incontravano, diciamo, per gli incontri intimi, anche con le donne di strada. Effettivamente nell'antica Roma la cultura, diciamo, dell'erotismo e della sessualità era molto accentuata, molto più che nella società odierna e contemporanea, che invece è una società che va molto, molto di corsa, quindi ci si dedica meno alla cultura dell'erotismo e della sessualità. Un'ultima cosa, dove nascono queste storie e soprattutto, Eliane, tu dici che è stato molto facile scriverle, ma proprio perché c'è la tua anima dentro, è stato difficile poi condividerle con tutti e quindi con chiunque? Essa história foi difícil de condividê-la com os outros? Nasce da tua alma, foi difícil de dividir com os outros? Di farla vedere a tutti, metterla a nudo? De fazê-las ver a todos? Quando eu lancei tudo isso que estava dentro de mim, foi realmente já na escrita. Quando eu me fiz conhecer nessa forma quando ha messo fuori quello che stava dentro dela, ha messo fuori la sua scritta, si è fatto conoscere subito. O romance em si já nasceu e já caracterizou a escritora como uma escritora do erotismo. O romance em si é nato, se ha caracterizzato come la scrittrice dell'erotismo. Mas um erotismo muito elegante, como eu disse. Mas um erotismo muito elegante. Não tem muito a ver com o lupunar. Certo. Non ha a che vedere con il lupunato. Non tem. Va bene, io veramente, guardate, sono contentissima di averla qui, mi dispiace, il portoghese mi manca, però devo dire che Isaia Penso è stato bravissimo, complimenti, grazie. Un interprete nato proprio. Grazie. Ringrazio davvero Eliane Morais Arauco per essere stata nostra ospite oggi in studio. Ricordatevi questo nome perché ben presto avremo i suoi bestseller internazionali tradotti in italiano, speriamo per Aracne, davvero non vedo l'ora, così potrò leggerli anch'io. Grazie Eliane, grazie Isaia, grazie a tutti voi di averci seguito fin qui. Io vi do appuntamento come sempre, lo sapete se volete, qui a Spazio Scenico su Aracne TV.